Ciao, hai mai pensato di creare una fiaba partendo da un'idea semplice, magari inventata da un bambino? In questo video ti mostro come dar vita a una storia unica con ChatGPT e Canva. Segui tutti i passaggi e vedrai concretizzarsi la tua idea per un effetto davvero wow! Allora, è molto semplice. Entriamo in internet attraverso Chrome con la nostra email e cerchiamo ChatGPT. Ci interessa entrare in OpenAI. Qui il computer mi chiede di tradurre poi la pagina sempre in italiano, io clicco sulla crocetta, mi tradurrà tutte le schede comunque in italiano. Entriamo facendo login su ChatGPT attraverso Google o attraverso la nostra email. Qui nuovamente ci chiede di accedere, accediamo attraverso Google. Ecco, questo è lo spazio dove dobbiamo andare a porre la nostra domanda e il prompt, cioè la richiesta in linguaggio comune che noi andiamo a fare a ChatGPT che poi lui elabora e formula una risposta. Nel mio caso mia figlia mi aveva domandato di creare con ChatGPT una fiaba per bambini dai 6 agli 8 anni che avesse come personaggio, come protagonista, un riccio e la sua missione era quella di salvare il bosco. Abbiamo scritto quindi questa richiesta nell'apposito spazio ed ecco che cosa ha tirato fuori ChatGPT, che cosa ha creato. Il titolo sembra anche abbastanza accattivante, Riccio Spillo e il segreto del bosco luminoso. Questa fiaba non è neanche molto lunga, è formata da poche sequenze e questo era proprio ciò che desideravo. Chiaramente più siamo specifici, più andiamo ad essere specifici nel prompt e più ChatGPT riuscirà a esaudire le nostre richieste in maniera esaustiva. Ci chiede se vogliamo che la fiaba abbia delle illustrazioni oppure una versione stampabile, esattamente quello che pensavamo di creare. Quindi chiaramente rispondiamo sì, certo, e lui avvia la creazione di un'immagine. La creazione di questa immagine vedrete che in realtà è semplicemente la creazione della copertina, quindi della copertina dove ci sarà il titolo. È un'immagine rappresentativa come le copertine di qualsiasi libro per bambini, ma noi avremmo voluto un'immagine per ogni sequenza della storia, quindi andando a rileggere le prime righe decido di fare come richiesta quella di disegnare Riccio Spillo mentre di notte fa uno spuntino di mele. Mentre ChatGPT elabora l'immagine, decido di andarmi a fare il copia e incolla della sequenza successiva in modo da non dover scrivere troppe consegne, ma di scrivere direttamente a chat di disegnare un'immagine che rappresenti questa sequenza, no? Quindi la seconda sequenza della nostra storia. C'è stato un piccolo problema. Siccome ChatGPT non aveva terminato di elaborare l'immagine precedente, quando sono andata a dare l'ok e quindi l'invio per la creazione di questa seconda sequenza, lui mi ha interrotto la creazione dell'immagine precedente. Infatti adesso vedrete, io mando l'invio, poi vedete che scorro su con il mouse e potete leggere insieme a me creazione dell'immagine interrotta.
perché io gli ho dato un comando prima che lui concludesse la precedente richiesta. Quindi al termine della creazione di tutte le immagini andrò nuovamente a chiedere a ChatGPT di crearmi quella prima immagine successiva alla copertina che purtroppo ho interrotto inviando un comando prima che lui terminasse l'elaborazione dell'immagine. Ora i passaggi successivi saranno sempre questi. Chiederò a Chat di disegnare un'immagine che rappresenti questa parte della storia, 2 punti, e andrò a copiarmi e incollarmi le varie sequenze della storia che ha creato, così fino alla fine. Per cui da qui in avanti velocizzo un pochino il video in modo da non annoiarvi. Se però avete delle domande, dei dubbi eccetera, chiedetemeli nei commenti. In ogni caso potete tornare indietro e vedere che è molto semplice. Nella stringa scrivo semplicemente disegna un'immagine che rappresenti questa sequenza, 2 punti, e faccio il copia e incolla delle varie sequenze. Ora che ho concluso la creazione di tutte le immagini, vedete che ChatGPT mi dice hai raggiunto il limite per la creazione delle immagini, perché effettivamente ne ho create parecchie. Considerando che è un piano gratuito ne ho create abbastanza. Fortunatamente sono esattamente il numero che serviva a me. A questo punto cosa faccio? Vado a scaricarmi le immagini, quindi a fare il download delle immagini e a salvarmele su una cartella sul desktop, perché adesso vedremo che aprendo Canva utilizzerò quelle immagini per creare le pagine del mio piccolo fascicolo. Quindi cosa faccio? Entro nuovamente in internet, accedo con la mia mail a Canva. Se siete insegnanti avete tutta una serie di gratuità che normalmente non si hanno anche per le sessioni premium. E vado a scrivermi libro in formato A5. A questo punto recupero le mie immagini e inserisco l'immagine di copertina. Poi avrei potuto salvarmi il testo della storia in Word, non l'ho fatto, quindi chi non ha testa metta gambe. Adesso vado a recuperarmi il testo su ChatGPT, ma appunto se voi insomma ci pensate prima, come non ho fatto io, potete copiarvi il testo direttamente su Word e poi andarvelo a recuperare da un file Word. Invece sono tornata su ChatGPT, mi sono copiata la prima sequenza, vedete che qua aggiungi casella di testo, inserisco il testo facendo copia e incolla della prima sequenza. Poi il testo può essere modificato come font, può essere animato, non ci serve perché non sarà un video ma sarà una stampa, quindi non è importante. Possiamo ingrandire o rimpicciolire il carattere, chiaramente essendo un libro per bambini è meglio che il carattere sia più grande. E il font qui ci suggerisce, ci consiglia alcuni font, io ne ho scelto uno che mi sembrava abbastanza chiaro e sono andata poi a inserire l'immagine semplicemente facendo copia e incolla dell'immagine che mi ero salvata in una cartella dopo averle scaricate da chat e sono andata a inserirla sotto il testo. Il testo può essere giustificato, può essere centrale, può essere tutto verso destra o tutto verso sinistra. Vedete che ci sono una serie di comandi in alto che ci permettono di modificare. Qui invece vi mostro come si può addirittura cambiare lo sfondo della pagina. Chiaramente, volendo io stampare questa fiaba e volendo essere una cosa anche molto economica, non sono andata a inserire un colore come sfondo delle pagine, se no avrei sprecato moltissimo inchiostro. Io ho veramente creato un opuscoletto in forma molto economica, ma volendo si può stampare su della carta lucida, si può addirittura Canva dà la possibilità di rilegarlo chiaramente a pagamento. Io volevo creare un semplice fascicoletto da regalare alla mia bimba
e quindi ho creato una cosa molto economica, ma le possibilità sono veramente infinite, sono veramente tante. Man mano vedete che vado a creare le successive pagine semplicemente cliccando su aggiungi pagina, quindi è proprio un sito molto intuitivo. Come vedete il video è un po' velocizzato proprio per non annoiarvi, ma i passaggi sono sempre gli stessi. Creo una nuova pagina, vado a farmi il copia e incolla del testo e poi vado a inserire l'immagine. Una volta conclusi questi passaggi mi è venuto in mente che ci voleva una quarta di copertina, no? Quindi sono tornata su ChatGPT e gli ho chiesto proprio di crearmi la quarta di copertina. Chat quindi mi crea questa quarta di copertina dove c'è un breve riassunto scritto chiaramente in maniera coinvolgente. Poi però mi fa questa domanda, no? Leggete che mi chiede: se vuoi posso anche disegnare una quarta di copertina illustrata, magari con Spillo che guarda verso il bosco e una cornice decorata con foglie e mele. Io dico sì, grazie, però come vedete, avendo raggiunto il limite per la creazione di immagini, questo non mi è possibile, ma non ci interessa, nel senso che per me va anche bene solamente il testo che mi ha creato. Quindi vado a farmi copia e incolla della quarta di copertina testuale che mi ha creato poco sopra, vado su Canva ad aggiungermi la casella di testo con appunto questo testo copiato. Chiaramente non mi accontento e chiedo che vengano inseriti anche i numeri di tutte le pagine, tranne ovviamente la copertina e la quarta di copertina. Quindi mi faccio inserire anche il numero delle pagine. Desidero però anche che nella quarta di copertina sia presente il mio logo, quindi Maestra Marina 83. Allora vado a caricare il mio logo, che sul mio desktop era salvato come filigrana, ok, lo vado a inserire in basso a destra nell'angolo della quarta di copertina e poi vado a scaricarmi, quindi a fare il download di tutte queste 7 pagine sul computer, perché successivamente lo voglio andare a stampare. Allora, come facciamo? Andiamo su File, andiamo su Scarica e mi chiede indicativamente le dimensioni. Diciamo che le dimensioni proposte mi vanno bene, da 1410 a 2000 pixel mi vanno bene. Mi sta scaricando le 7 pagine. Una volta completato il download apro e vado a stamparmi una pagina alla volta. Le ho semplicemente pinzate tra loro creando un piccolo opuscolo, ognuno è libero di rilegarle come meglio crede, si possono creare veramente dei bei manufatti, sicuramente è un oggetto di impatto perché il bambino inventa un personaggio, inventa una missione e scrivendo su ChatGPT in pochissimi passi attraverso Canva si crea un piccolo libricino. Scrivetemi nei commenti cosa ne pensate, se avete dubbi, se avete bisogno di ulteriori spiegazioni. Penso comunque che si sia creato un bellissimo effetto wow! Bene ragazzi, il video è terminato. Se ti è piaciuto iscriviti al canale o lasciami un like. Ciao, alla prossima!